Il Festival del Cinema del Corto di Tapposcari è l'ennesima grande produzione culturale che Tapposcari offre ai propri studenti e alla città di Venezia. Il Festival del Cinema del Corto di Tapposcari è una creazione culturale. Ah, infatti, quello che mi dicevo io del tuo cuore... ...vedi che non ci sono le ombre? Ti sembra di guardare R.I.S. Siamo così tremendamente belli Non smetterò di sorprendermene Non smetterei, non smetterò di guardare Soffiare sulle occhi, sfregarle sulla giacca Ammirare il viso di tutti quanti Osservare i dettagli, iniziosi e ben curati Volutamente luridi, profumati ed estirati Siamo così tremendamente belli Eternamente tristi, sorridenti Fitti tristi, fitti giovani Tremendamente belli Eternamente giovani Eternamente tristi Sorridenti Fitti tristi Fitti giovani Tremendamente belli Siamo così Grazie a tutti.